La carica dei sindaci dell'Ovest vicentino. La battaglia politica si concentra all'incrocio tra la Pedemontana e la TAV. Il cavalcaferrovia di Via Battaglia nel nodo di Montecchio Maggiore va chiuso e abbattuto per consentire i lavori dell'alta velocità, ma prima serve un'alternativa al traffico, altrimenti si rischia la paralisi. Oggi nel Palazzo della Provincia di Vicenza la Regione Veneto si è seduta con i responsabili di RFI, del consorzio IRCAV 2, della Pedemontana Veneta e coi tecnici della 4. Una riunione per cercare le migliori soluzioni affinché il cantiere della TAV crei i minori disagi possibili. Chiaro che è un incrocio molto impattante sul territorio già di per sé per la presenza di un notevole traffico. Bisogna stare attenti a non creare ulteriori danni anche sulla viabilità locale, ma quella anche dei comuni contermini, per esempio Vicenza piuttosto che Brendola. Tra una decina di giorni verrà convocato un altro incontro per valutare come alleggerire il traffico dell'Ovest vicentino quando verrà abbattuto il cavalcaferrovia di Via Battaglia a Montecchio Maggiore. Sicuramente disagi ce ne saranno, ma stiamo cercando di capire con dati del traffico, con simulazioni, con lavori di mitigazione, con tutte le soluzioni possibili e immaginabili affinché queste opere rallentino il meno possibile l'attività quotidiana di famiglie, industrie e di tutte le nostre comunità. È verosimile, e questa è la proposta di EDICAF, che vengano anticipate delle lavorazioni in maniera tale, di 3 mesi, in maniera tale che possano creare il meno disturbo possibile ai lavori sull'infrastruttura. Bisogna scongiurare il blocco del traffico nel caso i tempi di apertura dei cantieri della TAV non vengano predisposti secondo una programmazione che tenga conto delle esigenze dei paesi coinvolti, dei cittadini e delle tante attività economiche dell'Ovest vicentino. Oggi le rotatorie che dal casello A4 di Montecchio vanno verso Arzignano possono essere un'alternativa al cavalcaferrovia, ma l'idea che sta prevalendo è un'altra. L'alternativa viaria per ovviare i problemi appunto della chiusura di alcune strade e soprattutto i lavori del cavalcaferrovia potrebbe essere una soluzione che vede Brendola come zona industriale messa a disposizione per una viabilità che già avviene di fatto in doppio senso di circolazione, con la proposta del sindaco di lavorare su una circolazione a senso unico in maniera tale da permettere anche ai mezzi pesanti di passare in tranquillità.